Capable. Capace. Capable. Capace. Capable. Capace. Capable. Capace. suur di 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 su impaurito per impaurito se mette d'accordo se mette d'accordo se mette d'accordo se mette d'accord essere d'accordo permette permettere permette permettere permettere già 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 emprunté prendere in prestito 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 Tutti e due. Capabile. Capace. Capabile. Capace. Sur. Di. Sur. Di. Au-dessus de. Sopra. Au-dessus de. Sopra. Aventure. Avventura. Aventure. Avventura. Per. Impaurito. Per. Impaurito. Se mettre d'accord. Essere d'accordo. Se mettre d'accord. Essere d'accordo. Permettre. Permettere. Permettre. Permettere. Deja. Già. Deja. Già. Emprunté. Prendere in prestito. Emprunté. Prendere in prestito. Tu le due. Tutti e due. Tu le due. Tutti e due. Egalman. Hanke. Egalman. Hanke. Egalman. Hanke. Egalman. Hanke. Parmi. Tra. Parmi. Tra. Parmi. Tra. Parmi. Tra. Ange. Angelo. Ange. Angelo. Ange. Angelo. Ange. Angelo. Fasci. Arrabbiato. Fasci. Arrabbiato. Fasci. Arrabbiato. Fasci. Arrabbiato. Tu. Qualunque. Tu. Qualunque. Tu. Qualunque. Tu. qualunque se disputè discutere se disputè discutere se disputè discutere se disputè discutere autur in giro autur in giro autur in giro assiste assistere assiste assistere assiste assistere assiste assistere evaier sveglio evaier sveglio evaier sveglio mal male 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 également anche également anche parmi tra parmi tra angelo angelo fasce arrabbiato fasce arrabbiato tu qualunque tu qualunque se disputè discutere se disputè discutere autur in giro autur in giro autur in giro assiste assistere assistere assiste assistere evaier sveglio evaier sveglio mal male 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 un baigno un baigno un baigno bar bagno bagno sal de bain bagno sal de bain bagno party De bain, bagno, plage, spiagge, plage, spiagge, plage, spiagge. Perché, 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 diventare, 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 devenir diventare derrière dietro a derrière dietro a derrière dietro a derrière dietro a croire credere croire credere croire credere croire credere appartenir appartenere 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 accanto accanto d'eux accanto a cotè d'eux accanto a cotè d'eux accanto meglio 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 un baigno a bagno un baigno a bagno sal de bain bagno sal de bain bagno plage spiagge plage spiagge parce que perché parce que perché devenir diventare devenir diventare derrière dietro a derrière dietro a croyez credere croyez credere appartenir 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 appartenere a cotè d'eux accanto a cotè d'eux accanto meglio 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 entre fra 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 fà mordre mordre mordere mordre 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 moren oui mordre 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 m sober 3 4 fois mordre mordere contro amè amaro amè amaro amè amaro amè amaro bloc bloccare bloc bloccare bloc bloccare bloc bloccare du sang sangue du sang sangue du sang sangue du sang sangue cu soffio cu soffio cu soffio cu soffio emusse smussato emusse smussato emusse smussato emusse smussato un autre Un altro. Publico. Entra. Fra. Fra. Mordre. Mordere. Mordre. Mordere. Contre. Contro. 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 Amè. Amaro. Bloc. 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 Bloccare. Du sang. Sangue. Du sang. Sangue. Coo. Soffio. Coo. Soffio. Emusse. Emusse. Smussato. Emusse. Smussato. Un altro. Un altro. Un altro. Public. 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 Ennuyeuse. Noyoso. Ennuyeuse. Ennuyeuse. Noyoso. Ennuyeuse. Noyeoso. Ennuyeuse. N'importe qui. nessuno n'apporte qui nessuno n'apporte qui nessuno n'apporte qui nessuno n'apporte N'importe quoi, nulla. N'importe quoi, nulla. En tout cas, comunque. En tout cas, comunque. En tout cas, comunque. En tout cas, comunque. S'excuser. Scusarsi. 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 S'excuser. Scusarsi. Apprezzare. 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 O rompere. Pause. O rompere. Pose. O rompere. Pose. O rompere. Brion. Luminosa. Brion. Luminosa. Brion. Luminosa. Brion. Luminosa. A porte. Portare. A porte. Portare. A porte. Portare. A porte. Portare. Cunez. Insetto. Cunez. Insetto. Cunez. Insetto. Cunez. Insetto Ennuiuse Noioso Ennuiuse Noioso N'importe chi Nessuno N'importe chi Nessuno N'importe qua Nulla N'importe qua Nulla En tout cas Comunque En tout cas Comunque S'excuser Scusarsi S'excuser Scusarsi Apprecier Apprezzare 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 Pause O rompere Pause O rompere Bruion Luminosa Bruion Luminosa Apporter Portare Apporter Portare Cunese Cunese Insetto Cunese Insetto Calma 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 Capitale Capitano Capitano Se soucier Cura Se soucier Cura Se soucier Cura Se soucier Cura Desanime Cartone animato Desanime Cartone animato Desanime Cartone animato Desanime Cartone animato en espèce, con tanti château castello château castello château castello château castello celebrare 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 secolo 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 siècle secolo siècle secolo Pascher A buon mercato Pascher A buon mercato Pascher A buon mercato Pascher A buon mercato Calma Calma Calma. Capitale. Capitale. Capitaine. Capitano. Capitaine. Capitano. Se soucier. Cura. Se soucier. Cura. Dessin animé. Cartone animato. Dessin animé. Cartone animato. En espèce. Contanti. En espèce. Contanti. Château. Castello. Château. Castello. Celebrer. Celebrare. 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 Siecle. Secolo. Siecle. Secolo. Pascher. A buon mercato. Pascher. A buon mercato. Choisir. Celebrare. Choisir. Choisir. Celebrare. Choisir. Celebrare. Cercle. cerchio classe Intelligente Monté Scalata Monté Scalata Monté Scalata Monté Scalata Cutie Costa Cutie Costa Cutie Costa Costa Cola Coca-Cola Cola Coca-Cola cola coca cola cola coca cola collect raccogliere collect raccogliere collect raccogliere università Pegne, pettine, pegne, pettine, pegne, pettine. Choisir, scegliere, scegliere, cerchio, cerchio, cerchio. Cerchio, classe, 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 intelligent, intelligente, intelligent, intelligente, monté, scalata, monté, scalata, coté, costa. Cola, coca-cola, cola, coca-cola. Collecte, raccogliere, collect, raccogliere. Université, università, université, università. Pegne, pettine, pegne, pettine. Confortable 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 Bon dessiné Comico bandessiné, comico, entreprise, azienda, se plaindre, lamentarsi, se plaindre. lamentarsi, se plaindre, lamentarsi, se plaindre, lamentarsi, se plaindre, lamentarsi, Construire Félicitazione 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 Congratulazione Contenere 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 Echec Scacchi Echec Scacchi Echec Scacchi Echec Scacchi Cinoa Cinese Cinoa Cinese Cinoa Cinese Cinoa Cinese Confortable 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 Bondessiné Comico Bondessiné Comico Entreprise Azienda Entreprise Azienda Se plaindre Lamentarsi Se plaindre Lamentarsi Embroiller Confuso Embroiller Confuso Construire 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 Félicitazione Congratulazione Félicitazione Congratulazione Contenire Contenere Contenire Contenere Echec Scacchi Echec Scacchi Cinoa Cinese Cinoa Cinese Cioccolato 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 Continui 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 Copii Copia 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 Bulle Bolla Bulle Bolla Bulle Bolla Bulle Bolla Prudent Attento Prudent Attento Prudent Attento Prudent Attento Noël Natale Noël Natale Noël Natale Noël natale la grotta la grotta grotta la grotta grotta la grotta grotta circa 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 clermont chiaramente clermont chiaramente clermont chiaramente clermont chiaramente placar guarda roba placar guarda roba placar guarda roba cioccolato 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 continue continua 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 copia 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 bolle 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 prudente attento prudente attento noel natale noel natale la grotta grotta la grotta grotta circa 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 clermont chiaramente clermont chiaramente placar guarda roba placar guarda roba corretta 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 la to tosse la to tosse la to tosse la to tosse la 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 tos tosse conté contare conté contare conté contare conté contare couple coppia couple coppia couple copia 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 sauf trane sauf trane sauf trane sauf trane échange scambio échange scambio échange scambio échange scambio crée creare crée creare crée creare creare dangereux pericoloso dangereux pericoloso dangereux pericoloso dangereux pericoloso foncé buio foncé buio foncé buio foncé buio morte morto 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 correct corretta correct corretta la tou tosse la tou tosse conté contare conté contare couple copia couple copia sauf trane sauf trane exchange scambio exchange scambio creer creare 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 dangere pericoloso dangere pericoloso foncé buio foncé buio mort morto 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 cher caro cher caro cher caro cher caro felic delicioso c delicioso dicionair Dizionario Differon Diverso Difficile Divise Dividere Divise Dividere Divise Dividere Divise divise dividere dessine disegnare dessine disegnare dessine disegnare dessine disegnare pendant durante pendant durante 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 de bonheur presto de bonheur presto de bonheur presto de bonheur presto non plus o Non più. Oh. Non più. Oh. Non più. Oh. Cher. Caro. Cher. Caro. Delizieux. Delizioso. Delizieux. Delizioso. Diccionaire. Dizionario. Diccionaire. Dizionario. Differon. Diverso. Differon. Diverso. Difficile. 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 Divise. Dividere. Divise. Dividere, dessinne, disegnare, dessinne, disegnare, pendant, durante, pendant, durante, de bonheur, presto, de bonheur, presto, non plus, o, non plus, o, autre, altro, autre, altro, autre, altro, embarassé, imbarazzato, embarassé, imbarazzato, embarassé, imbarazzato, embarassé, imbarazzato, ingegner ingegnare ingegnaire ingegnere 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 a si abbastanza Asse abbastanza assi abbastanza asse abbastanza Entrez Accedere Entrez Accedere Entrez Accedere Entrez Accedere. Entrè. Entrata. Entrè. Entrata. Entrè. Entrata. Échappé. Fuga. Échappé. Fuga. Esciapè. Fuga. Esciapè. Fuga. Mem. Hanke. Mem. Hanke. Mem. Hanke. Hanke. Exitè. Eccitare. Exitè. Eccitare. Exitè. Eccitare. Exitè. Eccitare. Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Outre, altro, autre, altro, imbarassé, imbarazzato, imbarassé, imbarazzato, ingegnere, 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 assez, abbastanza, assez, entré, accedere, entré, entré, entrata, entré, entrata, échappé, fuga, échappé, fuga, même, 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 excité, éccitare, excité, éccitare, attendre, aspettarsi, attendre, aspettarsi, pourrait, poteva, pourrait, poteva, pourrait, poteva, fissure, crepe, fissure, crepe, fissure, crepe, passage clouté, attraversamento pedonale, passage clouté, attraversamento pedonale, passage clouté, attraversamento pedonale, Corona Du quotidien Quotidiano Du quotidien Quotidiano Du quotidien Quotidiano Du quotidien quotidiano rendez vous amoureux data rendez vous amoureux data rendez-vous amoureux data rendez vous amoureux data huitième octavo huitième ottavo huitième ottavo 8. Differenza Dinosauro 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 Eturdi Vertiginoso Eturdi Vertiginoso Eturdi Vertiginoso Eturdi Vertiginoso Porrè Poteva Porrè Poteva Fissure Crepa Passage clouté Attraversamento pedonale Passage clouté Attraversamento pedonale Corone Corona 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 Du quotidien Quotidiano Du quotidien Quotidiano Rendez-vous amore Data Rendez-vous amore Data Huitième Ottavo Huitième Ottavo Differenza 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 Dinosaur Dinosauro Dinosaur Dinosauro Eturdi Vertiginoso Eturdi eturdi vertiginoso envie desiderio envie desiderio envie desiderio envie desiderio poussière polvere poussière polvere poussière poussière polvere chaque ogni chaque ogni ogni chaque ogni onzième undicesimo onzième undicesimo onzième undicesimo onzième undicesimo explique spiegare explique spiegare explique spiegare explique esprimere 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 express esprimere échec fallimento échec fallimento échec fallimento échec fallimento celebre famoso celebre famoso celebre famoso celebre famoso foot colpa foot colpa foot colpa colpa favorise favore favorise favore favorise favore favorise favore envi desiderio envi desiderio pusièr pusièr polvere pusièr polvere chac ogni chac ogni onzièm undicesimo undicesimo onzième undicesimo explique spiegare explique spiegare express esprimere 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 favorise favore favorise favore fievre sembra fievre sembra fievre sembra campo son campo son campo son campo riempire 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 Trova Doi Dito Doi Dito Doi Dito Doi Dito Premier Primo Premier Primo Premier Primo Premier Primo Repare Fissare Repare Fissare Repare Fissare Repare Fissare Sole Parimento Sole Parimento Sole Parimento Sole Parimento Suivre Seguire Seguire Suivre Seguire Seguire étranger straniero étranger straniero étranger straniero étranger straniero fièvre febbre fièvre febbre champ campo champ campo remplir riempire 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 trover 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 trova doi dito doi dito premier prim primo premier primo reparer fissare reparer fissare sole pavimento sole pavimento suivre seguire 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 étranger straniero étranger straniero ubli dimenticare ubli dimenticare ubli perdonare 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 quatrième il quarto quatrième il quarto quatrième il quarto quatrième il quarto guadagno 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 general generale regalo dare globo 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 la colla la colla colla la colla colla la colla colla ublier dimenticare ublier dimenticare pardoner perdonare pardoner perdonare quatrième il quarto quatrième il quarto gain guadagno gain guadagno general generale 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 goto tennessee o цен� otûtă tennede gado regali gado regali Donni hearts DOni iere dare glob globo glob globo la col colla la col colla objektif obiettivo objektif obiettivo objektif objektif objektivo bien bene bien bene bien bene bien bene qualité grado qualité grado qualité grado qualité grado diplome diplomato diplom diplomato diplom diplomato diplom diplomato Diplomato Erba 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 Epissori Drogeria Epissori Drogeria Epissori Drogeria Epicerie Drogheria Croître Crescere Croître Crescere Croître Crescere Croître Crescere Guide Guida Guide Guida Guide Guida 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 Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Habitude Habitudine Habitude Habitudine Habitude Habitudine Habitude Habitudine Objektif Objektivo Objektif Objektivo Bien Bien Bene Bene Qualité Grado Qualité Grado Diplome Diplomato Diplome Diplomato Herb Erb Herb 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 Erba Epi Crescere Drogheria Epi Crescere Diplomato Croître Crescere Croître Crescere Guide Guida Guida Gym Palestra Gym Palestra Habitude Habitudine Habitudine Moitié Metà Moitié Metà Moitié Metà Moitié Metà Manipule Maniglia Manipule Maniglia Manipule Maniglia Manipule Maniglia Récolte RACCOGLIERE PREFERÈ PREFERITO FRANÇÈE AMICAL AMICHEVOLE AMICAL AMICHEVOLE AMICAL AMICHEVOLE AMICAL AMICHEVOLE FRUSTRÈ FRUSTRARE FRUSTRÈ FRUSTRARE FRUSTRÈ FRUSTRARE FRUSTRÈ FRUSTRARE PLUS LOIN ULTERIORE PLUS LOIN ULTERIORE PLUS LOIN ULTERIORE PLUS LOIN ULTERIORE MARTOLIERE MARTELLO MARTELO MARTELO MARTULO MARTELLO MARTÈLO MARTÈLO MARTELLO Fazzoletto Moitié Metà Moitié Metà Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Recolt Raccogliere Recolt Raccogliere Preferer Preferito Preferer Preferito Français Francese Français Francese Amical Amichevole Amical Amichevole Frustré Frustrare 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 Plus Loin Ulteriore Plus Loin Ulteriore Marteo Martello Marteo Martello Mouchoir Mouchoir Fazzoletto Mouchoir Fazzoletto N Odiare Odiare N Odiare N Odiare Entendre Sentire Entendre Sentire Entendre Sentire Entendre Sentire Sentire Entendre Sentire paradiso l'ur pesante l'ur pesante l'ur pesante l'ur pesante caché nascondere caché nascondere caché nascondere randonnée escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi l'histoire storia l'histoire storia l'histoire storia loisir passatempo loisir passatempo loisir passatempo vacances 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 vacanza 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 onet onesto onet onesto onet onesto onet onesto n odiare n odiare entendre sentire entendre sentire paradis paradiso paradis paradiso lour pesante lour pesante cacher nascondere cacher nascondere randonnée escursioni a piedi randonnée escursioni a piedi l'histoire storia l'histoire storia loisir passatempo loisir passatempo vacances vacanza vacances vacanza onet onet onesto onet onesto onesto hôpital ospedale hôpital ospedale hôpital, ospedale, fin, affamato, fin, affamato, fin, affamato, fin, affamato. su depisci, fretta, blessi, male, blessi, male, blessi, male, blessi, male, blessi, male, si, se, si, se, si, se, si, se. presenté introdurré il isola il isola il isola il isola confitio marmellata confitio marmellata confitio marmellata po' vaso po' vaso po' vaso po' vaso emploi lavoro emploi lavoro hôpital ospedale hôpital ospedale fin affamato fin affamato se depisci fredda se depisci fredda blesse male blesse male si se si se presenté introdurre introdurre presenté introdurre il isola il isola isola confitio marmellata confitio marmellata marmellata po' vaso po' vaso emploi lavoro emploi lavoro lavoro joindre aderire joindre aderire joindre aderire joindre aderire just appena just appena just appena just appena guarder conservare guarder conservare guarder conservare guarder conservare enfant ragazzo cucina chaton gattino savoir conoscere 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 l'agro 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 la langue linguaggio la langue linguaggio la langue linguaggio blanchisserie lavanderia joindre aderire joindre aderire just appena just appena guarder conservare guarder conservare enfant ragazzo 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 cucina cucina chiama chaton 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 gattino savoir sapere conoscere sapere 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 conoscere Lac Lago Lac Lago La langue Linguaggio La langue Linguaggio Blanchisserie Lavanderia Blanchisserie Lavanderia Paresse Figro Paresse Figro Paresse Figro Paresse Figro Prete Prestare Prete Prestare Prete Prestare Laisse Permette Permettere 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 Limit Limite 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 Linea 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 Ecoute Ascolta Ecoute Ascolta Ecoute Ascolta Ecoute Ascolta Fermi Serratura Fermi Serratura Fermi Serratura Fermi Serratura Mal di Testa Mal di Testa Helicopter Helicoptero Helicopter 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 Elicopter Helicoptero Etraint abbraccio etrante abbraccio etrante abbraccio etrante abbraccio paresseu figro paresseu figro preté prestare preté prestare laisseu permettere laisseu permettere limite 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 linea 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 écoute ascolta écoute ascolta ferme a cle serratura ferme a cle serratura mal de tête mal di testa mal de tête mal di testa helicopter helicottero helicotter helicottero etrante abbraccio etrante abbraccio ignorer ignorare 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 All'interieur. Dentro. Interessante. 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 giapponese allonger posare vita solitario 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 chanceux fortunato chanceux fortunato chanceux fortunato chanceux fortunato furio pazzo manier maniera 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 ignorare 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 all'interieur dentro dentro all'interieur dentro interessant interessante interessant japonese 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 allonger posare allonger allonger posare la vie vita la vie vita solitaria solitario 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 chanceux fortunato fortunato chanceux fortunato furio pazzo furio pazzo manier maniera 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 marzo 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 Marché Mercato Marché Mercato Marché Mercato Marché Mercato Marier Sposare Marier Sposare Marier Sposare Marier sposare potrebbe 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 signifier significare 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 medicament medicina medicament medicina medicament medicina medicament medicina metall metallo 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 milieu mezzo milieu mezzo milieu mezzo milieu mezzo esprit mente esprit mente esprit mente esprit mente manché perdere manché perdere manché perdere manché perdere mars marzo mars marzo marce mercato marce mercato marier sposare marier sposare p potrebbe pe potrebbe signifier significare signifier significare medicament medicina medicament medicina metal metallo metal metallo milio mezzo milio mezzo esprit mente esprit mente manché perdere manché perdere orgio i soldi orgio i soldi orgio i soldi i soldi comment mud moviment movement Movimento Bougetoi Film Film Museo Museo Dois Dovere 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 Clou Chiodo Clou Chiodo Clou Chiodo Avoir Besoin Bisogno Avoir Besoin Bisogno Avoir Besoin Bisogno Voisin Voisin di casa, voisin, vicino di casa, voisin, vicino di casa, voisin, vicino di casa, nervo, nervoso, Nerveu Nervoso Nerveu Nervoso Nerveu Nervoso Orgent I soldi Orgent I soldi Mouvement Movimento Mouvement Movimento Bougi-toi Mossa Bougi-toi Mossa Film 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 Museo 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 Dois Dovere Dois Dovere Clou Chiodo Clou Chiodo Avoir Besoin Bisogno Avoir Besoin Bisogno Voisin Vicino Vicino di casa Voisin Vicino di casa Nerveu Nervoso Nerveu Nervoso Jamais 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 Mai Jamais Mai Jamais Mai Giornale Grissin Agriable Simpatico agréable, simpatico, agréable, simpatico, agréable, simpatico. Personne, nessuno, personne, nessuno, personne, nessuno. Bruhiamo a voce alta. Bruhiamo a voce alta. Remarque. Avviso. Remarque. Avviso. Remarque. Avviso. Remarque. Avviso. Oceano. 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 Petrol. Olio. Petrol. Olio Petrol Olio Petrol Olio Una volta Una volta Una volta Una volta È morto Magnete Aimant Magnete Aimant Aimant Magnete Jamais Mai Jamais Mai Giornale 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 Agriable Simpatico Agriable Simpatico Personne Nessuno Personne Nessuno Brugliamant A voce alta Brugliamant A voce alta Remarche Avviso Remarche Avviso Oceano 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 Petrol Olio Petrol Olio Una volta Una volta Una volta Una volta Aimant Magnete Aimant Magnete RENCOTTO INCONTRO RENCOTTO INCONTRO RENCONTRO RENCONTRO INCONTRO MASUR MISURARE Misurare Moderno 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 Plus Maggior parte Plus Maggior parte Plus Maggior parte Plus Maggior parte Soigné Pulito Soigné Pulito Soigné Pulito Soigné Pulito Bruyant Rumoroso Bruyant Rumoroso Bruyant Rumoroso Bruyant Rumoroso Rien Miente Rien Miente Rien Rien Miente Pulp Pulp Pulpo Pulp Pulpo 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 souvent, spesso, seulement, solo, seulement, solo, seulement, solo, seulement, solo. Rencontre, incontro, incontro, mesur, misurare, modern, modern, moderno, plus, maggior parte, plus, maggior parte, soigné, pulito, soigné, pulito, bruyant, rumoroso, bruyant, rumoroso, rien, niente, rien, niente, pulpe, pulpo, pulpe, pulpo, souvent, spesso, souvent, spesso, seulement, solo, seulement, solo, ordre, ordine, ordre, ordine, ordre, ordine, possédé, proprio, possédé, proprio, possédé, proprio, doulour, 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 dou Dolore Per Paio Per Paio Paio Per Paio Palais Palazzo Palais Palazzo Palais Palazzo Palais Palazzo Peron Genitori Peron Genitori Peron Genitori Peron Genitori Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Pace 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 Perfezionare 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 Immagine Ordre Ordine Possede Proprio Dolore Per Paio Palais Palazzo Paron Genitori Paron Genitori Passi Passaggio Passi Passaggio Pace Pace Perfezionare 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 Pilota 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 Asset Asset Piatto Asset Piatto Asset Piatto Asset Piatto Poem Poesia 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 Popolare Atat Patata Patat Patata Patat Patata Patata Pratica Preferire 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 Tri Premio Tri Premio Tri Premio Tri Premio Publique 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 Pieces Pezzo Pieces Pezzo Pilote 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 Asset Piatto Asset Piatto Poeme Poesia Poeme Poesia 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 Populaire Popolare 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 Poesia Preferire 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 pubblico tirare elev allievo allievo bussi spingere bussi spingere bussi spingere bussi spingere trimestre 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 rapid presto rapid presto rapid presto course gara course gara course gara course gara elve aumentare elve aumentare elve aumentare lì leggere lì leggere lì leggere le Bodan vero, real, vero, real, vero, real, vero, refusé, rifiuto, refusé, rifiuto, refusé, rifiuto, tiré, tirare, tirare, elev, allievo, elev, allievo, pusé, spingere, pusé, spingere, trimestre, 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 rapid, presto, rapid, presto, course, gara, course, gara, elev, aumentare, elev, aumentare, li, leggere, li, leggere, real, vero, real, vero, refusé, rifiuto, rifiuto, riparazione, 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 le respect, rispetto, le respect, rispetto, le respect, rispetto, contraire, di fronte, contraire, di fronte, contraire, di fronte, al di fuori, all'exterieur, al di fuori, all'exterieur, al di fuori, all'exterieur, al di fuori, passi, passato, passi, passato, passi, passato, passi, passato, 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 passato ARACHIDE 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 POLE SBUCIARE POLE SBUCIARE POLE SBUCIARE POLE sbucciare la persona, persona, s'il vous plaît, per favore, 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 etan, stagno, etan, stagno, etan, stagno, réparation, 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 le respect, rispetto, le respect, rispetto, contraire, di fronte, contraire, di fronte, all'extérieur, al di fuori, al di fuori, passé, passato, passé, passato, cacahuète, arachide, cacahuète, arachide, pelé, sbucciare, pelé, sbucciare, la persona, persona, la persona, persona, s'il vous plaît, per favore, s'il vous plaît, per favore, etan, stagno, etan, stagno, bureau de poste, ufficio postale, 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 privé, privato, privé, privato, privé, privato, privé, privato, privé. Rapidment, velocemente. Restore, ristabilire. Restore, ristabilire. Restore, ristabilire. Restore, ristabilire, revenir, a ritorno, revenir, a ritorno, revenir, a ritorno, rich, ricco, rich, ricco, rich. Ricco, rich, ricco, roche, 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 rouleau, rotolo, ruolo. Rotolo Rulo Rotolo Rulo Rotolo Rose Rosa Rose Rosa Rose Rosa Rose Rosa Grossier Maleducato Grossier Maleducato Grossier Maleducato Grossier Maleducato Bureau de Poste Ufficio Postale Bureau de Poste Ufficio Postale Privé Privato Privé Privato Rapidement Velocemente Rapidement Velocemente Restaurer Ristabilire Restaurer Ristabilire Revenir Ritorno Revenir Ritorno Rich Ricco Rich Ricco Roche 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 Rulo Rolulo Rotolo Rolulo Rotolo Rose Rosa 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 Grossier Maleducato Grossier Maleducato Sur lui Corsa Sur lui Corsa Sur lui Corsa Sur lui Corsa Voile Vela Voile Vela Voile Vela Voile Vela Sale Sals Sal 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 Salato Le sable Sabbia Le Sable Sabbia Le Sable Sabbia Le Sable sabbia salvare programma Programma Raiure Graziare Raiure Graziare Raiure Graziare Raiure Graziare Seconde Secondo Secondo Seconde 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 Secondo Sembli Sembrare Sembli Sembrare Sembli Sembrare Sembli Sembrare Frase Condanna frase frase condanna frase frase condanna frase frase condanna frase sur lui corsa sur lui corsa voile vela sal salato sale salato le sable sabbia le sable sabbia enregistré salvare enregistré salvare programma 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 rayure graffiare rayure graffiare second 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 sembler sembrare sembler sembrare frase condanna frase frase condanna frase servir servire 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 nombreuse parecchi nombreuse parecchi nombreuse parecchi Forma Partage Condividere Partage Condividere Partage Condividere Partage Condividere Etagère Mensola Etagère Mensola Etagère Mensola Etagère Mensola Eclat Splendere Eclat Splendere Eclat Splendere Eclat Splendere Tire Sparare Tire Sparare Tire Sparare Tire Sparare Cire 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 Grido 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 Spectacle Mostrare Spectacle Mostrare Spectacle Spectacle Mostrare Servire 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 Nombreuse Parecchi Nombreuse Parecchi Forma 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 Partage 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 Condividere Partage Partage Condividere Etagère Mensola Etagère Mensola Etagère Eclat Splendere Eclat Splendere Tire Sparare Sparare Tire Sparare Sparare Corto Cur Corto Criere Grido Criere Grido Spectacle Mostrare Spectacle Mostrare Timid Timido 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 Timid Timid Timido Signy Cartel Signy Cartel Signy cartello sig ne cartello silenzieu silenzioso silenzieu silenzioso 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 quusk da quusk da Da, cuischi, da, cuischi, da, monsieur, signore, monsieur, signore, monsieur, signore, assuar, sedersi. Assuar, sedersi, assuar, sedersi, assuar, sedersi, sisiem, sesto, sisiem, sesto, tai. Tanja, tai, tanja, tai, tanja. Salta, sauté, salta. Salta, sauté, salta. Dormir, dormire. Dormir, dormire, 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 dormire. Timide, timido, timide, timido. Signe, cartello, signe, cartello. Silencio, silenzioso. Silencio, silenzioso. Puisch, da, puischi, da, monsieur, signore. Monsieur, monsieur, signore. Assoir, sedersi. Assoir, sedersi. Sisiem, sesto. Sisiem, sesto. Tai, taglia. Taglia, taglia. Soté, salta. Soté, salta. Dormir, dormire. Dormir, dormire. Liss, liscio. Liss, liscio. Liss, liscio. Liss, liscio. Eterniment. Starnuto. Eterniment. Starnuto. Eterniment. Starnuto. Eterniment. Starnuto. allora così allora così allora così allora così rughe ruvido rughe ruvido rughe ruvido rughe RUVIDO SAC SACCO SAC SACCO SAC SACCO SAC SACCO VANT SALDI VANT SALDI VANT SALDI EFFREYER IMPAURITO EFFREYER IMPAURITO EFFREYER IMPAURITO SETTIEME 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 DA QUALCHE PARTE QUALCHE PARE DA QUALCHE PARTE QUALCHE PARE DA QUALCHE PARTE LIS LISCIO LISC LISCIO LA COMPRESTE LISCIO LISCIO rughe, ruvido, rughe, ruvido, sac, sacco, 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 vente, saldi, vente, saldi, effrayé, impaurito, effrayé. impaurito, setième, settimo, setième, settimo, quelque chose, quelque chose, quelque chose, quelque part, da quelque parte, quelque part, da quelque parte, bientôt, presto. bientôt, presto, bientôt, presto, bientôt, presto. ácido, áspero, ácido, áspero, ácido, áspero. espas, spazio, espas, spazio. espas, spazio. espas, spazio. lu, lupo. lu, lupo. lu, lupo. lu, lupo. discur, discorso. discur, discorso. discur, discorso. discur, discorso. des pensées. trascorrere. des pensées. trascorrere. des pensées. trascorrere. des pensées. Ragno Aragné Ragno Aragné Ragno Propagé Diffusione Propagé Diffusione Propagé Diffusione Propagé Diffusione Ecureuil Scogliattolo Ecureuil Scogliattolo Ecureuil Scogliattolo Ecureuil Scogliattolo Supporté Stare in piedi Supporté Stare in piedi Supporté Stare in piedi Supporté Stare in piedi. Bientot. Presto. Bientot. Presto. Aspro. Aspro. Espacio. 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 Spazio. Lù. Lupo. Lupo. Discur. Discorso. Discur. Discorso. Des pensées. Trascorrere. Des pensées. Trascorrere. Aragné. Ragno. Aragné. Ragno. Propagé. Diffusione. Propagé. Diffusione. Écureuil. Scogliattolo. Écureuil. Scogliattolo. Supporté. Stare in piedi. Supporté. Stare in piedi. Etap. Passo. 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 ancora récit storia récit storia récit storia récit storia étrange strano этrange strano étrange Strano Etrange Strano L'agref Sciopero L'agref Sciopero L'agref Sciopero L'agref Sciopero Stupido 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 Tell Come Tell Come Tell Come Tell Come Ensoleillé Soleggiato Ensoleillé Soleggiato Ensoleillé Soleggiato Ensoleillé Soleggiato La forniture Fornitura Fornitura La fornitura Formitura La fornitura La fornitura Fornitura La fornitura Sucre Dolce Sucre dolce, sucre, dolce, sucre, dolce, etàpe, passo, etàpe, passo, ancora, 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 récit, storia, récit, storia, étrange, strano, étrange, strano, la greffe, sciopero, la greffe, sciopero, stupido, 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 del, come, tel, come, ensoleillé, soleggiato, ensoleillé, soleggiato, la forniture, fornitura, la forniture, fornitura, sucre, dolce, sucre, dolce, prendere, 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 go, gusto, go, gusto, Gu Gusto Gu Gusto Taxi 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 Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Dir Raccontare Dir Raccontare Dir Raccontare Dir Raccontare Che che, di, che, di, che, di, teatro, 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 teatro. Teatro, voleur, ladro, voleur, ladro, voleur, ladro, voleur, ladro. Posso pensare su questo, su questo, su questo, su questo, su. Questo, prendere, prendere, go, gusto, go, gusto. Taxi, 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 apprendere, insegnare, apprendere, insegnare, dire, raccontare, dire, raccontare. Che, di, che, di, teatro, teatro, teatro. Voler, ladro, voleur, ladro, pens, pensare, pens, pensare. Se, questo, se, questo, altro. Bien que, anche se. Bien que, anche se. Bien que, anche se. Bien que, anche se. attraverso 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 modesto ma mal di stomaco modesto ma mal di stomaco modesto ma mal di stomaco jeté gettare jeté gettare jeté gettare attaché cravatta attaché cravatta attaché cravatta attaché cravatta minuscule minuscolo minuscule minuscule minuscolo fatighe stanco fatighe stanco fatighe stanco fatighe stanco ensemble insieme ensemble insieme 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 long lingua long lingua long lingua as su jettir soggetto as su jettir soggetto as su jettir soggetto Assujettir Soggetto Bien que Anche se Bien que Anche se Attraver Attraverso Attraver Attraverso Modesto ma Mal di stomaco Modesto ma Mal di stomaco Jeter Gettare Jeter Gettare Attaché Cravatta Attaché Cravatta Minuscule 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 Fatigue Stanco Fatigue Stanco Ensemble Insieme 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 Longue Lingua Longue Lingua Assujettir Soggetto Assujettir Soggetto Balayage Spazzare Balayage Spazzare Balayage Spazzare Spazzare Descire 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 Lacrima Descire Lacrima Descire Lacrima Descire LORO SELSI QUESTI SELSI QUESTI SELSI QUESTI SELSI QUESTI OSI PURE OSI PURE OSI PURE OSI PURE VIL CITTADINA VIL CITTADINA VIL CITTADINA VIL CITTADINA TRADIZIONEL TRADIZIONALE TRADIZIONEL TRADIZIONEL TRADIZIONALE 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 VOYAGE Viaggio Tresor tesoro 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 voyage viaggio voyage viaggio voyage viaggio voyage viaggio Balayage Spazzare Balayage Spazzare Descire Lacrima Descire Lacrima L Loro Loro Selsi Questi Selsi Questi Ossi Pure Ossi Pure Ville Cittadina Ville Cittadina Tradizionale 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 Voyage Viaggio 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 Tresor Tesoro Tresor Tesoro Voyage Voyage Viaggio Viaggio Dificulté Guaio Dificulté Guaio Dificulté Guaio Dificulté Guaio Confiance Confionc Confiancé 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 fiducia due volte parapluie ombrello ombrello parapluie ombrello parapluie ombrello comprendre capire comprandre capire comprandre capire comprandre capire derangé irritato derangé irritato derangé irritato derangé irritato utile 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 De valeur, prezioso, diver, vario, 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 vario. Vasto, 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 difficulte, guaio, difficulte, guaio, Confiance, fiducia, confiance, fiducia, deux fois, due volte, deux fois, due volte, Parapluie, ombrello, parapluie, ombrello, Comprendre, capire, comprendre, capire, Derongé, irritato, derongé, irritato, utile, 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 De valeur, prezioso, de valeur, prezioso, diver, vario, Diver, vario, vast, vasto, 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 Vista, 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 Parete. Vuloire. Volere. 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 Noi. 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 Porte. Indossare. Porte. Indossare. Porte. Indossare. Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? Qua. Che cosa? U. Dove? U. Dove? U. Dove? Lequel? Quale? Lequel. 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 quale pourquoi perché pourquoi perché pourquoi perché pourquoi perché le dentifrice dentifricio le dentifrice dentifricio vu vista vu vista mur parete mur parete vouloir voler vouloir voler nous noi nous noi porte indossare porte indossare qua che cosa qua che cosa u u dove u dove lequel quale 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 perché pourquoi perché e volonté volontà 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 non senza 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 merveille merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi travail lavoro travail lavoro fil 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 jeanne giovane jeune linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag mal au dent mal di denti ton tonno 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 volonté volontà suè desiderio suè desiderio sans pour autant senza sans pour autant senza merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi travail lavoro travail lavoro fil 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 il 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 ton tonno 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 il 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 il